qua dei nordamericani. L'associazione Italia-Cuba in questo periodo qua sta facendo molte attività. Abbiamo in Italia ospiti, oltre il nostro ospite che troveremo questa sera, parlerà con noi, ci racconterà la sua storia. Abbiamo anche in giro in Italia, a Roma, a Torino, a Venezia abbiamo Tony Guerrero, che è uno dei 5 eroici che sono stati per 16 anni in carcere nei nordamericani, appunto per aver anche loro combattuto e essere entrati nel controspionaggio in America. Abbiamo una delegazione di Las Tunas, della provincia di Las Tunas, con la quale noi del coordinamento della regione della Lombardia siamo gemellati, quindi c'è un notevole lavoro da parte dell'Associazione Italia-Cuba Nazionale, di tutti i circoli che sono presenti in Italia. Un particolare ringraziamento va anche all'amministrazione comunale di Scandolara Ravara e la persona anche del sindaco Rivaroli che abbiamo qui presente. Io non vorrei farla tanto lunga, casomai alla fine dell'incontro, quando ci saranno alla fine dei dibattiti, volevo ricordare che poi Italia-Cuba, oltre oggi a parlare di questa, con questo ospite appunto della problematica di come il governo nordamericano riesce a infiltrarsi, a cercare di destabilizzare i governi, così come succede in tutte queste rivoluzioni colorate che succedono nel mondo. Parleremo anche di problemi italiani il prossimo 19 di giugno a Cremona con il giornalista Fulvio Grimadi, che presenterà il suo ultimo lavoro, il suo ultimo docufilm. Credo che sia molto importante e interessante parlare anche dei problemi che ci sono in Italia. Stasera ci centralizziamo un attimino su quello che purtroppo il governo nordamericano cerca sempre di infiltrarsi negli altri governi che sono poco simpatici al loro modo di essere e di fare, quindi lascio la parola un attimo adesso a Pierfranco Sarzi, che ci racconterà qualcos'altro. Bene, innanzitutto buonasera a tutti. Siete bei numerosi, speriamo che venga ancora qualcuno. Quindi, come sapete, questa sera abbiamo presente con noi Raúl Capote per un incontro dibattito organizzato dal Circolo Ida Guevara di Cremona, circolo dell'Associazione di Amicizia Italia-Cuba. Raúl è docente universitario, scrittore e giornalista, e inoltre diretto protagonista di una storia che si innesta sulle parti più conflittuali delle relazioni fra Cuba e gli Stati Uniti e ci mostra in che modo si svolge questo processo. Raúl è in Italia in occasione della presentazione di Un altro agente a La Habana, il suo ultimo libro qui in versione italiana, che oltre al racconto della sua esperienza di infiltrato comprende anche tutta la documentazione raccolta e creata durante questo periodo di lavoro sotto copertura per il governo cubano, documentazione che dà al libro un valore non semplicemente narrativo. Abbiamo voluto realizzare questa serata non solo per presentare il suo volume, ma anche perché la sua particolare conoscenza di fatto dei rapporti fra Cuba e Stati Uniti ci sembra che possa essere un'opportunità per conoscere e far conoscere il punto di vista dell'isola caraibica e il suo approccio a ciò che è la cronaca degli ultimi mesi, che sta portando un mutamento profondo nelle relazioni fra i due paesi. L'informazione è imprescindibile perché ci stiamo rendendo conto che i nostri media in questo momento, salvo rare eccezioni, riportano le notizie con un taglio e l'approccio degli Stati Uniti, tralasciando interamente e volutamente il pensiero di Cuba, come sempre è avvenuto quando si parla dell'isola ribelle. Purtroppo siamo ormai abituati a questo e ben sappiamo che il punto di vista cubano viene spesso trascurato o oscurato o censurato, soprattutto quando si parla di nuove relazioni o di un tentativo di avvicinamento fra i due paesi. Crediamo quindi che sia giusto avere un'idea di entrambi i punti di vista.
in un momento in cui i media sempre stiano sdoganando la questione Cuba, quando in realtà stanno aumentando il vortice di contraddittorie e informazioni improbabili, questa è un'occasione straordinaria e utile per conoscere e capire, per far chiarezza ed analizzare a che punto è il processo di normalizzazione delle relazioni in corso tra l'isola e gli Stati Uniti, dalla viva voce ed orgogliosa di un testimone diretto. Ora, prima di lasciare la parola a Raul per presentarsi e partire da una sintesi della sua esperienza, in modo da poter successivamente entrare nei dettagli ed arrivare a oggi, vorrei chiedere al sindaco di Scaldalara di venire a dire due parole, se se la sente. Un saluto veloce perché non voglio togliere tempo alla serata e mi unisco a quanto è stato detto fino ad ora. Sono curiosa di ascoltare Raul perché credo che ci possa dare un quadro un po' differente di Cuba rispetto a quello che leggiamo o che vediamo sui media nazionali e internazionali. Credo che questo sia il punto cruciale. Ringrazio Franco perché ci propone sempre queste serate molto particolari. Non è semplice portare in un piccolo paese delle personalità di questo calibro, quindi assolutamente grazie a tutti, grazie all'associazione Italia-Cuba ovviamente perché è ovvio, amici Italia-Cuba perché è ovvio che parte tutto da lì, e io vi auguro un'ottima serata, grazie mille. A todos los presentes. Buonanotte, il mio ringraziamento a tutti i presenti, en especial a las autoridades locales y a la Asociación de Amistad Italia-Cuba, specialmente alle autorità locali e all'Associazione di Amicizia Italia-Cuba, que tuvo tanto que ver la asociación con la posibilidad de presentar este libro aquí hoy en italiano. che ha avuto così tanto ruolo importante l'Associazione Italia-Cuba nella presentazione di questo libro qui in Italia. Este libro es la versión italiana de un libro que se presentó en La Habana Questo libro è la versione italiana di un libro che fu presentato ad Havana en el año 2012. nel 2012. Allá salió con el título de Enemigo, Lì aveva il titolo di Nemico, pero los editores consideraron que era ma gli mucho mejor editori hanno considerato che era meglio jugar con el título de una película famosa y giocare col titolo di un film molto famoso, e quindi lo que pasa es que esta historia, a diferencia de la película, ma questa storia, non come il film, a differenza del film, es una historia absolutamente real questa è assolutamente vera y cuenta un periodo de mi trabajo e racconta un periodo del mio lavoro como agente de la seguridad cubana come agente della sicurezza cubana dentro de las filas de la Agencia Central de Inteligencia de los Estados Unidos. nelle file della CIA. El libro cuenta un periodo que comienza en el año 2004 Il libro racconta un periodo che inizia nel 2004 y finaliza en el 2011 e finisce nel 2011, a partir de una denuncia que realiza el gobierno cubano, da una denuncia che realizza il governo cubano, en la que yo participo, dove io ho partecipato, dado que era importante que se conociera perché era importante far conoscere, no solamente en Cuba sino en el mundo, non solo in Cuba ma in tutto il mondo, cómo se estaban organizando una serie de acciones come si stavano organizzando tutta una serie di azioni en varios países in del mundo diversi en ese paesi momento. del mondo in quel momento. Esta historia realmente comienza Questa storia un poco más atrás, la historia inizia real. ancora prima, la vera storia La historia comienza en el año 1986. inizia nell'86. En el año 1986 yo era líder de una organización juvenil Io ero un capo di un'organizzazione giovanile de jóvenes creadores, jóvenes artistas di ragazzi artisti, creatori, en una provincia que se encuentra al centro sur de Cuba, una provincia del centro-sud cubano que se llama Cienfuegos. che si chiama Cienfuegos, Centofuochi, no Cienfuegos. Y como todos los jóvenes, E come tutti i ragazzi giovani éramos gente muy rebelde, eravamo un po' ribelli, muy cuestionadora, questionavamo un po' tutto
y por supuesto queríamos cambiar el mundo. E volevamo certamente cambiare il mondo. Y comenzamos a organizarnos en la ciudad de Cienfuegos E iniziammo a organizzarci nella città di Cienfuegos y a desarrollar proyectos artísticos e a sviluppare dei progetti artistici en diferentes comunidades de la provincia de Cienfuegos. in diverse comunità della provincia di Cienfuegos. En esa época, Allora, algunos representantes de organizaciones no gubernamentales estadounidenses alcuni rappresentanti di ONG nordamericane comenzaron a acercarse a donde estábamos nosotros iniziarono ad avvicinarsi dove eravamo noi y a proponer financiamiento para algunos de estos proyectos. e a proporci dei finanziamenti per alcuni di questi nostri progetti. Visto así, parece muy bueno, Beh, visto così sembrava bellissimo, si no fuera porque ese financiamiento estaba siempre condicionado. se non fossi perché questi finanziamenti erano sempre condizionati. Y ahí comenzó una labor muy estrecha. E lì iniziò un lavoro molto stretto. No sé exactamente por qué me seleccionaron ellos a mí entre tantos jóvenes cubanos, Non so esattamente perché loro hanno scelto me tra tanti ragazzi cubani, pero lo cierto es que todas esas organizaciones no gubernamentales ma quelle organizzazioni, quelle ONG, comenzaron a promover mi trabajo como escritor. iniziarono a promuovere il mio lavoro come scrittore. A mí me llamaba mucho la atención siempre, A me sorprendeva molto sempre questa cosa, porque de buenas a primeras medios de prensa importantes perché tutto un tratto mezzi di comunicazione molto importanti comenzaban a hablar de mí como si fuera un gran escritor, iniziarono a parlare di me come se io fossi un grande scrittore, un intelectual joven destacado. un giovane intellettuale destacato di rilievo. Y para ser sincero, E per essere sincero, en esa época yo no había escrito todavía in quell'epoca io non avevo ancora scritto absolutamente nada. niente. Tenía muchos planes, muchas ideas, Avevo tanti piani, idee, muchos borradores, tanti schizzi, pero en realidad no tenía ningún libro escrito, ma non aveva nessun libro. no era un escritor. Non ero uno scrittore ancora. Sin embargo, esta colaboración Ma questa collaborazione comunque conmigo fue bastante estrecha. Comenzaron a invitarme a eventos internacionales, fu molto stretta, iniziarono a invitarmi a eventi internazionali, talleres de literatura, laboratori di scrittura, sobre todo en países latinoamericanos. soprattutto in paesi latinoamericani. Este va a ser un tiempo de trabajo con estas agencias del gobierno de los Estados Unidos Quindi io feci un certo tempo di lavoro con queste agenzie nordamericane, que va a durar del año 1986 al año 1996. dall'86 al 96, 10 años de trabajo. 10 anni di lavoro. Ellos siempre tuvieron mucho cuidado Loro avevano sempre molta cura de que yo no me vinculara con ningún grupo que tuviera que ver con la contrarrevolución en Cuba. che io non fosse vincolato in nessun modo con nessun gruppo che avessi a che vedere con la controrivoluzione cubana Y que no me buscara problemas con las autoridades e cubanas. che io non mi cercassi problemi con le autorità cubane. En el año 1996 yo paso para la ciudad de La Habana a vivir Nel 96 andai a vivere a La Habana y ahí soy electo e lì io fui eletto como secretario del Sindicato de Trabajadores de la Cultura en la ciudad. come segretario dei lavoratori della cultura della città. Pasaba a dirigir 4.000 jóvenes, Passavo da dirigere 4.000 ragazzi a dirigir 60.000 trabajadores de la cultura. 60.000 lavoratori della cultura. Por lo tanto, me hice mucho más interesante E quindi diventai molto più interessante para los servicios especiales estadounidenses. per i servizi speciali degli Stati Uniti. Ahí se incrementó el trabajo conmigo. Lì si incrementò il lavoro su di me. Yo publico en esa época, ahora sí, mi primera novela en el año 1998. Nel 98 pubblicai il mio primo racconto nel 98, sì. Y ellos hicieron una gran promoción de mi novela E loro fecero una grande promozione di questo romanzo che io pubblicai. y comenzaron a presentarme como un intelectual cubano, escritor, E iniziarono a presentarmi come un intellettuale cubano scrittore que estaba creando un nuevo movimiento literario en Cuba. che creava un nuovo movimento letterario in Cuba. Nos pusieron hasta un nombre. Ci misero anche un nome al movimento. Nos llamaban los novísimos escritores de la revolución. Ci chiamavano i nuovissimi scrittori della rivoluzione. Y con ese título pues comenzó también la prensa
E con quel titolo quindi iniziò la prensa a y chiamare algunos medios artísticos fuera del país a promover e alcuni mezzi artistici di fuori di Cuba a promuoverci. este periodo de trabajo dura hasta el año 2004, Questo periodo dura fino al 2004, en que el día 14 de mayo fino a che il 14 maggio del año 2004, en un momento en que se anuncia por parte del presidente de los Estados Unidos, George Bush, quando George Bush annuncia el recrudecimiento de las medidas contra Cuba. L'incrementarsi delle misure contro Cuba, En ese momento la posibilidad real de una agresión militar a Cuba fue muy grande. in quel momento la possibilità di un'aggressione militare verso Cuba fu molto grande. Se organizó una gran marcha frente a la sección de intereses de Estados Unidos de América Si organizzò una grandissima marcia di fronte alla sessione di interessi degli Stati Uniti y ese día Fidel Castro e quel giorno Fidel pronunció un discurso fece un discorso en esa marcha in quella marcia donde él le decía al presidente de los Estados Unidos dove lui diceva a Bush que en el caso de ocurrir una agresión contra Cuba che se ci fosse stata un'aggressione contro Cuba sería una lástima sarebbe un peccato que el presidente de los Estados Unidos estuviera en un búnker a miles de kilómetros de distancia de Cuba, sarebbe un peccato che il presidente degli Stati Uniti fosse in un bunker a migliaia di chilometri di Cuba, porque él estaría perché lui invece sarebbe stato peleando junto al pueblo cubano. lottando insieme al popolo cubano. Hago esta historia porque mientras eso sucedía en La Habana, Vi racconto questo perché intanto questo succedeva nella Habana. yo estaba en casa de un funcionario de los Estados Unidos Io ero a casa di un funzionario degli Stati Uniti viendo aquel desfile majestuoso por la televisión, guardando questa enorme, majestuosa sfilata per TV acompañado por 12 oficiales de la CIA, insieme a 12 ufficiali della CIA. todos se presentaban como personas con una gran experiencia, Tutti si presentarono come una persona con una grande esperienza, graduados en grandes universidades de todo el mundo. laureati in grandi università di tutto il mondo. Todos se presentaban diciendo que habían estado 10 años trabajando en la República Democrática Alemana, Tutti si sono presentati dicendo che erano stati 10 anni lavorando nella Repubblica Democratica Tedesca o en Checoslovaquia, o in Cecoslovacchia o en la Unión Soviética. o in Unione Sovietica. O sea que todos eran expertos Quindi en trabajar dentro del campo socialista. tutti erano esperti nel lavorare nel campo socialista. Aspetta che mettiamo il microfono. Sí, voy a quitarlo cuando como. O tenelo nella mano se quieres. La mano è comodo, sì. Per me fu una giornata veramente difficile Porque ahí se estaba celebrando la próxima caída de la Revolución Cubana. perché lì si stava celebrando la vicina caduta della rivoluzione cubana. Según toda aquella gente, la Revolución Cubana no sobreviviría un año más, Secondo loro, tutte queste persone, la rivoluzione cubana non sarebbe sopravvissuta un altro anno ancora, porque las medidas que estaba tomando el presidente de los Estados Unidos perché le misure che stava prendendo Bush asfixiarían al pueblo cubano avrebbero soffocato il popolo cubano y que pronto se iba a producir una sublevación del pueblo contra el gobierno. e che da lì a poco sarebbe stata una insurrezione del popolo cubano verso il governo di Cuba. Pero ese día marcó también la fecha Quel giorno segnò anche la data en que yo recibí la preparación inicial nella quale io ricevette la preparazione iniziale y pasé todas las pruebas necesarias e passai tutte queste prove, le prove necessarie para convertirme en un agente de la CIA. per diventare anche io un agente della CIA. Y en el año 2005, como narra el libro, E come dice il libro, nel 2005 pues me convierto en un agente de la Agencia Central de Inteligencia de Estados Unidos. divento un agente dell'Agenzia Centrale di Intelligenza degli Stati Uniti. Entre muchas de las cosas según muchos de los proyectos que trabajé con la CIA en Cuba, Tra i tanti progetti che io lavorai con la CIA a Cuba, el proyecto más importante fue un proyecto que se llamó Génesis. il più importante fu un progetto che si chiamò Genesis. Génesis era un proyecto dirigido a los jóvenes universitarios cubanos, Era un progetto diretto ai giovani universitari cubani, que contaba con un plan de becas che aveva un piano di borse di studio para estudiantes cubanos per studenti cubani en diversas universidades del mundo in diverse università di tutto il mondo para formarse como líderes. per diventare dei leader. Ellos buscaban crear en Cuba Loro cercavano di ricreare a Cuba una oposición
un'opposizione que se diferenciara a la oposición tradicional a la revolución. che si differenziasse dall'opposizione tradizionale della rivoluzione, Gente con un discurso diferente, con un discorso diverso, con más prestigio social con più prestigio sociale y por supuesto con base dentro de la juventud principalmente. e soprattutto con basi dentro, con radici dentro della gioventù soprattutto. Ellos calculaban en esa época que ese trabajo comenzaría a rendir frutos 10 años después. Loro calcolavano che quel lavoro sarebbe iniziato a rendere i suoi frutti 10 anni dopo. Si calculamos y sacamos bien la cuenta, Se facciamo bene i conti, era el 2005, fu il 2005, por lo tanto el año clave para Génesis era el año 2015. quindi l'anno chiave per il progetto Genesi era il 2015. Ellos pensaban que ya en el 2015, por razones naturales, Loro pensavano che già nel 2015, per motivi naturali, no se encontrarían ni Fidel ni Raúl al frente de la revolución non sarebbero stati né Fidel né Raúl di fronte alla rivoluzione y que habría una dirigencia joven, diferente, e che ci sarebbe stata una dirigenza giovane, nuova, diversa. un grupo importante de esos jóvenes que se entrenaban como líderes fuera del país, Un gruppo importante di quei giovani che si allenavano come leader fuori di quel paese, del paese, recibieron una preparación intensa e ricevettero una preparazione intensa en la estrategia de la guerra no violenta de los golpes suaves. nella strategia della guerra non violenta di chi? Golpe suave. Il colpo soffice, il colpo gentile, diciamo. Muchos fueron entrenados por personalidades del centro Albert Einstein de los Estados Unidos, Molti furono allenati nel centro operating degli de los Stati Estados Uniti, Unidos, donde trabaja y radica Jane Sharp. dove lavora ed è radicato chi? Come si chiama? Jane Sharp. Jane Char. Jane Sharp. Está considerado el gurú Che è considerato il guru de las revoluciones no violentas en el mundo. delle rivoluzioni non violente nel mondo, Lo que otra gente conoce por revoluciones de colores. quello che si conosce nel mondo per le rivoluzioni di colori, colorate. En esta preparación participaron en esa época varios líderes del movimiento serbio Otpor. In questa preparazione parteciparono diversi leader del movimento serbo, Otpor, que quiere decir resistencia en serbio, OPO, ¿En che serio? significa resistenza in serbo, y que tuvo mucho que ver en su momento con la caída de Milosevic. e che ha avuto molto a che vedere questo movimento con la caduta di Milosevic nel suo momento. Pero esos líderes, ese movimiento juvenil, Per questo movimento giovanile han convertido esa estrategia en una especie de industria ha convertito questa strategia in una specie di industria y le han servido al Instituto Albert Einstein e ha servito a questo signore en cualquier lugar del mundo donde ellos han necesitado repetir este tipo de estrategia. dovunque nel mondo dove ci fosse stato bisogno di ripetere questo tipo di strategia. La idea era que pasados 10 años L'idea è che dopo 10 anni contáramos con una fuerza dentro del país contassimo con una forza dentro del paese compuesta esencialmente por jóvenes. composta essenzialmente da giovani. Muchos de estos estudiantes se habrían graduado ya de las universidades, Molti di questi studenti sarebbero già laureati nelle università queste, estarían ubicados en posiciones dentro de la economía, de la política, sarebbero ormai collocati dentro le posizioni importanti nell'economia, politica, ocupando incluso posiciones de liderazgo. prendendo anche, occupando posti di liderazgo, come dire, di leader, no? Y en este año 2015 E in quest'anno 2015 debería salir a la luz pública, debería presentarse públicamente dovrebbe presentarsi pubblicamente una organización que se llamaría Fundación Génesis para la Libertad. la fondazione, un'organizzazione che avrebbe preso il nome di Fondazione Genesi per la Libertà. Inmediatamente íbamos a recibir un reconocimiento internacional Immediatamente avrebbe ricevuto un riconoscimento internazionale por parte del gobierno estadounidense y varios países aliados, da parte del governo degli Stati Uniti e diversi paesi alleati y por supuesto un financiamiento fuerte, e ovviamente un finanziamento importante, forte. Génesis era una organización que se creaba Genesis fu creata para organizar un movimiento per organizzare un movimento contra la revolución contro la rivoluzione
que a diferencia de lo que siempre han estado haciendo ellos durante más de 56 años, che diversamente da tutto ciò che hanno fatto per 56 anni, sería un movimiento de izquierda. sarebbe stato però un movimento di sinistra, Porque ellos calculaban, pensaban que en Cuba perché loro calcolavano, pensavano che a Cuba un movimiento desde la derecha tendría muy pocas posibilidades de éxito che un movimento di destra avrebbe molto poche possibilità di successo y que ese movimiento desde la izquierda tendría muchas posibilidades de triunfar. e che questo movimento di sinistra avrebbe molte possibilità di vincere. Se iba a presentar públicamente, como les dije, Si sarebbe presentato pubblicamente, come vi ho detto, simultáneamente se iba a comenzar un sistema de protestas callejeras contemporaneamente sarebbe partito un movimento di proteste di en las strada calles con un apoyo mediático intenso con un grande appoggio mediatico que debería ir creciendo che pian piano sarebbe cresciuto en la medida que se fueran creando las condiciones. sulla misura nella quale si creassero le condizioni. Un segundo paso llevaría a la ocupación de instituciones principales del país Un secondo passo sarebbe stato occupare diverse istituzioni importanti del paese y por supuesto crear una situación bien difícil dentro de Cuba e ovviamente creare una situazione molto difficile dentro di Cuba que propiciara o bien la intervención del ejército norteamericano che incentivasse o comunque attivasse un'intervenzione dell'esercito degli Stati Uniti a Cuba o en el mejor de los casos la caída del gobierno sin la intervención de ellos. o nel migliore dei casi la caduta del governo senza l'intervenzione dell'esercito. Se escogieron hasta los colores que íbamos a utilizar. Loro hanno scelto perfino i colori che noi avremmo usato. El movimiento y el proyecto tenía usado los colores rojo y negro, Il movimento del progetto doveva usare i colori rosso e nero, la estrella la stella y la palabra libertad. e la parola libertà. Discurso iba a ser un discurso socialista. Il discorso sarebbe stato socialista. Nosotros debíamos plantear que no nos oponíamos a las conquistas principales de la revolución, Noi dovevamo rivendicare che non ci opponevamo alle conquiste principali della rivoluzione, pero que nos proponíamos crear un socialismo moderno, ma proponevamo di creare un socialismo moderno con ideas nuevas, con idee nuove, democrático. democratico. En realidad, cuando uno iba al programa real de Génesis, Quando in realtà si andava a vedere il vero programma di Genesi, ellos le llamaban moderno y democrático, loro chiamavano moderno, democratico, privatizarlo todo, privatizzare tutto, entregar la economía del país a las transnacionales norteamericanas, consegnare l'economia del paese alle multinazionali americane, borrar la memoria histórica del país cancellare la memoria storica y, por supuesto, garantizar el poder de los Estados Unidos en Cuba. e ovviamente garantire il potere degli Stati Uniti a Cuba. Sería muy largo de describir aquí, pero las medidas que se planteaban tomar eran realmente bien duras. Sarebbe troppo duro da spiegare tutto qui, però le misure che si pianificava di prendere erano veramente dure. Por ejemplo, eliminar la seguridad social, Per esempio eliminare la sicurezza sociale, el seguro, lo que nosotros reciben los trabajadores cubanos como por jubilación, le pensioni, il sistema pensionistico las pensiones, cubano, privatizar la salud pública, privatizar la educación, privatizzare salute, educazione, eliminar algunos de los proyectos más interesantes de la economía cubana eliminare alcuni dei progetti più interessanti dell'economia cubana. y el más duro quizás E forse il peggiore, il più duro, es que ellos consideraban que hacían falta por lo menos 5 años è che loro consideravano che servivano almeno 5 anni para quebrar la resistencia de los revolucionarios. per spaccare, per distruggere la resistenza dei rivoluzionari. Para eso tenían previsto Per loro, per questo avevano anche previsto que cuando el gobierno cayera, la revolución cayera, che quando il governo cadesse e la rivoluzione sarebbe caduta, nosotros no ocupáramos el poder. noi non dovevamo occupare il potere. A la revolución debía sucederle un gobierno de transición Alla rivoluzione doveva succedere un governo di transizione de derecha, di destra, bien duro, molto duro, a que nosotros que nos permitiría a nosotros después, che avrebbe permesso a noi dopo, sin ningún tipo de prejuicio por las medidas que se habían tomado, senza pregiudizi per le misure che avrebbero ormai già preso loro, presentarnos como los salvadores del país presentarci come i salvatori del paese y garantizar la continuidad e garantire la continuità
de nuestra presencia en el gobierno. della nostra presenza nel governo. Porque Génesis como fundación al fin Perché Genesis come fondazione finalmente alla fine tenía además el propósito de formar a los nuevos líderes políticos que iban a gobernar a Cuba. aveva come fine quello di formare il nuovo liderazgo politico che avrebbe Si uno, presentato Cuba. si pudiéramos poner aquí, si pudiéramos ver Se potessimo vedere el organigrama de la organización, l'organigramma, no? Il cronogramma di questa organizzazione, bueno, yo era el presidente, io ero il presidente era un agente de la CIA perché ero agente della CIA y yo estaba subordinado a un comité que se llamaba Grupo Ejecutivo ed ero sottoposto a un comité che era chiamato gruppo esecutivo y de apoyo e di appoggio que estaba integrado por políticos estadounidenses. che era composto da politici statunitensi. Por lo tanto, Génesis no tenía libertad ni el nombre. Quindi Genesis non aveva né la libertà né il nome. Y bueno, usted tiene esta noche la posibilidad de conversar Avete quindi questa notte l'occasione di conversare con el futuro presidente de Cuba, con il futuro presidente di Cuba, que está aquí frente a ustedes hoy. che è qui di fronte a voi adesso. El plan era perfecto si se pone a ver. Questo piano era perfetto se lo analizziamo. Ellos creían que eso iba a crear una gran confusión en el país realmente. Loro credevano che si sarebbe creata una grande confusione nel paese, Lo que tenía un problema serio ma c'era un problema serio, es que ese oficial de la CIA, ese agente de la CIA, che questo agente della CIA, questo ufficiale della CIA, que ellos habían preparado durante casi 25 años para ser el presidente de Cuba, che avevano preparato per quasi 25 anni per essere il presidente di Cuba, bueno, era un revolucionario cubano. è un rivoluzionario cubano. Pequeño problema. Piccolo problema questo. En el año 2010, Nel 2010 de la dirección de la revolución la direzione della rivoluzione me solicita que participe en una denuncia pública, mi chiedono di partecipare in una denuncia pubblica, dado el parecido que tenía el proyecto Génesis dato la somiglianza che c'era tra il progetto Genesis con una serie de sucesos que estaban ocurriendo con en una el serie- Medio Oriente con una serie di eventi che stavano succedendo nel Medio Oriente, y en Libia sobre todo, soprattutto Libia, y que era importante que la gente supiera cómo la CIA estaba organizando todas estas cosas. ed era importante che la gente sapesse come la CIA stava organizzando dietro queste cose. Por supuesto, se me consultó si yo estaba dispuesto a participar en una denuncia de esas características, Logicamente mi hanno chiesto se ero d'accordo a partecipare a una denuncia del genere pero bueno, lo peligroso que podía ser, ¿no? per il pericolo che ciò poteva comportare, ovviamente. Pero bueno, realmente un planteamiento como ese uno no lo puede rechazar porque Ma una richiesta come questa uno non può rifiutarla, uno tiene en sus manos la posibilidad de, como lo veía yo, perché uno ha nelle mani la possibilità di, come io lo vedevo, de salvar miles de vidas en todas partes. di salvare migliaia di vite dovunque Y por qué no, regresar a la vida normal e perché no tornare a una vita normale y dedicarme a lo que a mí realmente me gusta, que es dar clases en la universidad. e dedicarmi a ciò che mi piace, che è dare lezioni in università. Por lo tanto, bueno, acepté. E quindi io accettai questa offerta. Tuvimos un año esperando la denuncia. Abbiamo aspettato un anno fino al momento di questa denuncia. Yo estaba en Cuba, Io ero a Cuba, era un año bien tranquilo era un anno tranquillo. y en ese año escribí In quell'anno este libro. io ho scritto questo libro qui. El libro tiene mucho de la tensión de ese año E questo libro contiene molta tensione che c'era in quell'anno. y un poco todo lo que estaba sintiendo yo en ese momento de la espera E un po' tutto ciò che sentivo in questo momento di attesa. y todas las preguntas que rondaban mi cabeza. E tutte le domande che mi giravano in testa. Y yo me decía, bueno, ¿qué va a pasar ahora? E mi chiedevo, cosa succederà adesso? Todo iba a cambiar. Tutto sarebbe cambiato? De buenas a primeras, mis amigos de 20 años ya no serían mis amigos. Tutto un tratto i miei amici di 20 anni non sarebbero più i miei amici. Tendría que prácticamente construir una vida nueva. Dovevo costruirmi una vita nuova. Y realmente se me hacía muy bien difícil imaginarme cómo iba a ser ese futuro.
e mi diventava veramente difficile immaginare questo futuro. Y bueno, el libro me sirvió para un poco descargar todos esos sentimientos que tenía. E questo libro mi fu utile anche per scaricare tutti questi sentimenti che avevo. Esa es la historia del libro. Questa è la storia di questo libro. Pero creo que más interesante que hablar sobre una tarea, una misión. Ma credo che più interessante che parlare di questo tarea, di questo lavoro, questo compito, Que no tiene nada de extraordinario, che non ha niente di straordinario, porque es algo que la misma circunstancia del enfrentamiento entre Cuba y Estados Unidos perché è qualcosa che le circostanze del confronto tra Cuba e Stati Uniti ha obligado a miles de cubanos ha obbligato a migliaia di cubani a cumplir tareas como la mía, a fare dei lavori come quello che ho fatto io, dei percorsi come il mio, porque ha sido la única manera que hemos tenido de preservar la soberanía del país perché questo fu l'unico modo di preservare la sovrania del nostro paese y defender a la revolución. e difendere la nostra rivoluzione. Yo creo que más interesante para ustedes sería conversar un poco Credo che la cosa più interessante per voi sarebbe conversare, parlare un po' de qué es lo que está sucediendo hoy, di ciò che succede oggi, cuando se cumple exactamente los 10 años en que debía salir un proyecto como Génesis. adesso che si compiono i 10 anni di questo progetto Genesis. A mí no me asombró para nada el anuncio del presidente de Estados Unidos de la posibilidad de restablecer relaciones. Per me non fu una sorpresa questo annuncio del Presidente degli Stati Uniti di ristabilire i rapporti. Obama pertenece a podríamos decir, no es una facción porque es mucho más que eso, a un grupo importante del poder norteamericano Obama appartiene, non dico una fazione, a un gruppo importante di quello che è il potere nel Nord America, que es el poder inteligente en los Estados Unidos, che è il potere intelligente negli Stati Uniti. así se llaman ellos mismos, Così si chiamano loro stessi. y que tienen otra manera de ver la política del imperio hacia el resto del mundo. E che hanno un modo diverso di vedere la politica di questo impero verso il resto del mondo. Yo no conocí un solo oficial de la Agencia Central de Inteligencia Non ho conosciuto neanche un ufficiale della CIA que estuviera a favor de mantener el bloqueo contra Cuba. che fosse favorevole a mantenere il bloqueo, come si dice? Il blocco El verso- bloqueo contra Cuba. Todos estaban a favor de eliminar el bloqueo tutti erano favorevoli a eliminarlo y de restablecer las relaciones diplomáticas con Cuba, e di ristabilire i rapporti diplomatici, porque ellos consideraban que era la manera más fácil de acabar con la revolución, perché per loro era il modo più facile di finire con la rivoluzione, teniendo una embajada en La Habana, avendo l'ambasciata a La Habana, con flujo natural y normal de turistas con un flusso normale e naturale di turisti y sobre todo apoderándose de la economía cubana. e soprattutto impossessandosi dell'economia cubana, Ellos decían que una economía que había resistido 56 años de guerra económica, che era un'economia che ha resistito 56 anni di guerra economica por lo tanto era bien frágil, e quindi era ormai molto fragile, y que los cubanos no íbamos a resistir la tentación e che i cubani non avrebbero resistito la tentazione de recibir con los brazos abiertos a las transnacionales yanquis. di ricevere con le braccia aperte le multinazionali nordamericane. Ese es un grupo que Obama siempre ha estado a la cabeza. E questo è il gruppo al quale Obama è sempre stato in testa, no? Es un grupo poderoso en los Estados Unidos, È un gruppo poderoso negli Stati Uniti, pero en los Estados Unidos hay también otro grupo muy poderoso ma negli Stati Uniti c'è anche un altro gruppo molto potente que se opone absolutamente a cualquier tipo de mejoramiento de relaciones con Cuba che è contrario a qualsiasi tipo di miglioramento dei rapporti con Cuba y que plantea que la manera de acabar con la revolución e che propone, diciamo, che il modo di finire con questa rivoluzione es precisamente apretando las medidas económicas, de guerra económica, è proprio stringendo ancora queste misure di guerra economica y endureciendo toda la política internacional con relación a Cuba. e irrigidendo tutte le politiche internazionali che hanno a che vedere con Cuba. Las razones que ellos argumentan I motivi che loro argomentano son razones con las que yo me identifico completamente. sono motivi o logiche con le quali mi identifico totalmente.
Ellos plantean que que no se debe levantar el bloqueo contra Cuba Loro dicono che non si deve alzare il blocco di Cuba porque si la economía cubana, perché se l'economia cubana en condiciones de relaciones comerciales normales con el resto del mundo, in condizioni di rapporti normali economiche con il resto del mondo se desarrolla, si riesce a sviluppare, si el potencial real se il vero potenziale del modelo económico cubano demuestra su efectividad, del modello economico cubano dimostra la sua effettività, il suo sería successo, un pésimo ejemplo para el resto del mundo. sarebbe un pessimo esempio per il resto del mondo. Y ellos consideran que eso es posible. E loro credono che questo sia possibile. También consideran que la solidez ideológica del país, Considerano anche che la solidità ideologica del paese, sobre todo por el alto nivel de instrucción soprattutto per l'altissimo livello di istruzione y por la fortaleza de la cultura cubana, e per la forza della cultura cubana, haría prácticamente imposible ganar una guerra en el terreno de las ideas. farebbe totalmente impossibile vincere una guerra nel territorio delle ideali, delle idee. Non possono vincere con le idee, Porque un proyecto socialista como el cubano, perché un progetto socialista come quello cubano, con una economía exitosa, con un'economia di successo, con todo lo que se ha logrado hacer en Cuba, prácticamente con nada, con tutto ciò che siamo riusciti a fare a Cuba praticamente avendo nulla, sería una fórmula sarebbe una formula que mucha gente intentaría repetir. che altri intenterebbero ripetere. Y esos dos sectores se enfrentan hoy en los Estados Unidos. E questi due settori, questi due correnti di pensiero si confrontano oggi negli Stati Uniti. El restablecimiento de relaciones es muy complejo el proceso, Il ristabilire i rapporti tra le nazioni è un processo molto complesso, porque hay un entramado de leyes perché c'è una trama, tutta una rete di leggi del gobierno de los Estados Unidos del governo degli Stati Uniti que hay que discutirlas y eliminarlas poco a poco che vanno discusse ed eliminate pian piano en el Congreso, en el Senado de los Estados Unidos. nel Congresso, Senato degli Stati Uniti. No depende de la decisión del presidente. Non dipendono dal Presidente. Y hay una serie de cuestiones que tienen que ver con tratados internacionales, con relaciones entre dos países, Ci sono diverse questioni che hanno a che vedere con trattati internazionali, con rapporti tra i due paesi que no colaboran en nada durante 56 años. che non hanno collaborato reciprocamente in nulla da 56 anni. No hay tratados marítimos, Non c'è un convegno internazionale sul mare marittimo, no hay tratado de extradición, non c'è un convegno di estradizione, no hay tratados ni convenios aduanales de ninguna clase. non c'è nessun tipo di accordo doganale. O sea, prácticamente lo que se maneja en el mundo de las relaciones internacionales entre todos los países del mundo Non c'è tutto quello che si maneggia negli accordi internazionali con tutti i paesi del mondo. entre Cuba y Estados Unidos no existe nada de eso. Tra Cuba e Stati Uniti non esiste nulla Y hoy lo que se está haciendo es eso, e oggi si sta iniziando a fare questo, poniéndonos de acuerdo sobre las aguas jurisdiccionales iniziando a fare gli accordi sulle acque giurisdizionali y sobre montones de cosas más que tienen que resolverse. tantissime altre cose che vanno risolte. También sucede una cosa que le preocupa mucho a este sector de los Estados Unidos, Poi c'è un'altra cosa che preoccupa molto a questo settore degli Stati Uniti, y es que la economía cubana, después de un periodo muy crítico, che l'economia cubana, dopo un periodo molto critico, después de la caída del campo socialista, dopo la caduta del campo socialista, fundamentalmente de la Unión Soviética, soprattutto dell'Unione Sovietica, que eran nuestros máximos socios comerciales, che era il principale socio commerciale, pues la economía cubana tocó fondo. l'economia cubana è arrivata in fondo. Imagínense ustedes, en menos de 50 años, Immaginate voi, in meno di 50 anni, Cuba tuvo que cambiar 2 veces toda su base económica, Cuba ha dovuto cambiare 2 volte la sua base economica. porque en el 59 las fábricas, Nel 59 le fabbriche, los automóviles, la industria en general era de origen norteamericano. tutto ciò era di origine nordamericana. Cuando comenzó el bloqueo, nos quedamos sin piezas de repuesto, sin mercado. Quando iniziò il blocco siamo rimasti senza pezzi di ricambio, senza il mercato, Nos quedamos prácticamente sin nada. praticamente nulla. Hubo que construir
prácticamente el país de nuevo. Abbiamo dovuto ricostruire praticamente il paese da capo. Toda la tecnología que se creó en el país nuevo Tutta la tecnologia che fu creata poi nel paese procedía del campo socialista, arrivava dal campo socialista, dal mondo socialista. y en el año 1989-1990 E nell'89-90 desaparece el campo socialista, sparisce poi il mondo socialista, Cuba se queda sin mercado para sus productos, Cuba rimane senza mercato per i suoi prodotti, sin piezas de repuesto, senza pezzi di ricambio, sin tecnología, senza tecnologia. la sobrevivencia de la revolución, Nessuno scommetteva sulla sopravvivenza della rivoluzione, pero la revolución continuó. ma la rivoluzione riuscì a continuare. Y en los últimos 5 años la economía cubana ha comenzado a levantar. E negli ultimi 5 anni l'economia cubana ha iniziato a migliorare, a alzarsi A una velocidad cada vez mayor. a una velocità sempre maggiore. Por ponerle solamente un ejemplo, nosotros en los años 90, Per farvi un esempio, negli anni 90 nosotros producíamos el 30% del petróleo que consumíamos. noi producevamo il 30% del petrolio che consumavamo. El otro 70% teníamos que importarlo, llegaba sobre todo de la Unión Soviética. L'altro 70% veniva importato soprattutto dall'Unione Sovietica. En estos momentos producimos el 80% del petróleo que consumimos Ad oggi produciamo l'80% del petrolio che consumiamo y estamos apostando a la energía renovable, e adesso stiamo concentrandoci sulle energie rinnovabili que todavía garantiza solo el 7%, che per adesso garantizzano soltanto il 7%, pero que cada vez va creciendo. ma cresce. La agricultura cubana ha crecido. L'agricoltura cubana cresce, Primero hubo un proceso de recuperación importante. ci fu un processo di recuperazione molto importante. Se tomaron medidas que están dando muchos resultados. Si sono prese misure che hanno funzionato, hanno dato risultati. Había en Cuba mucha tierra que no se podía cultivar C'era in Cuba tanta terra che non poteva essere coltivata porque habían quebrado las principales empresas agrícolas perché erano fallite le principali ditte agricole. cuando faltó el suministro de maquinaria soviético. Quando venne a mancare il somministro di macchine di tecnologia sovietica, Y una de las medidas que más resultado dio fue comenzar a entregar esa tierra e una delle misure che ha più funzionato fu iniziare a dare queste terre a todo aquel que quisiera cultivarla. a chiunque volesse coltivarla. Se da en usufructo Si dà in usufrutto toda la tierra que tú seas capaz de cultivar, tutta la terra che tu sei in grado di coltivare, con un apoyo estatal con un appoggio dello Stato que permite al campesino desarrollar esa producción. che permetta al campesino di sviluppare questa produzione. Estamos en este momento en un proceso de mecanización de la agricultura Siamo ad oggi in un processo di meccanizzazione dell'agricoltura con inversiones muy fuertes de Brasil sobre todo. con inversioni molto forti, soprattutto dal Brasile. Estamos modernizando la industria azucarera, Stiamo modernizzando l'industria dello zucchero, apostando sobre todo a los derivados de la caña. scommettendo soprattutto nei derivati della canna da zucchero. El turismo cubano ha crecido también muchísimo. Il turismo cubano è cresciuto anche lui tantissimo. Tenemos negocios muy buenos con otros países, Abbiamo tanti affari molto buoni con altri paesi, Rusia, China, Russia, Cina, Brasil, España. En estos momentos hay intenciones de inversión en el país adesso c'è voglia di investimento nel paese que no se han podido aplicar por las leyes del bloqueo, que ustedes saben que es extraterritorial. che non abbiamo potuto concretizzare per queste leggi del blocco che sapete è extraterritoriale, Pero la intención está. ma l'intenzione diciamo c'è. Pero incluso sin esa inversión, Ma anche senza questa inversione economica tenemos un proyecto que más que un proyecto es una realidad, abbiamo un progetto che più che un progetto ormai è una realtà, que es el puerto de Mariel. che è il porto di Mariel El Mariel. es una bahía al norte de Cuba, È una baia a nord di Cuba, cerca de La Habana, vicino a La Habana, donde hay una base, se construyó un puerto grande de contenedores, dove fu costruito un grosso porto di container, el más importante de la región, il più importante di questa regione, enlazado con el canal de Panamá e intrecciato col canale di Panama y con el futuro canal de Nicaragua.
e con il futuro canale che si farà a Nicaragua. lo que convierte el puerto por la ubicación geográfica de Cuba E ciò converte questo porto, per la posizione geografica di Cuba, en uno de los más importantes del mundo. in uno dei più importanti del mondo. Y pensamos que va a ser uno de los motores de la economía cubana. E noi crediamo che questo sarà anche uno dei motori dell'economia cubana. Hay mucha gente invirtiendo en ese proyecto C'è tanta gente che sta investendo in questo progetto, que lleva también una inversión fuerte en el transporte. che ha anche un investimento molto forte nel trasporto. Se está construyendo un nudo de transporte importante Si sta costruendo un nodo di trasporto molto importante en la una zona donde estaba antiguamente una base aérea militar nuestra. in una zona dove c'era una volta una base militare nostra. Se va a convertir en un gran aeropuerto internacional. Diventerà un grosso aeroporto internazionale. De todas maneras, nosotros no tenemos armas. Comunque noi non abbiamo armi. El arma más moderna que hay en Cuba tiene más de 30 años. L'arma più moderna che c'è a Cuba ha più di 30 anni. 30 años de estar en Cuba porque tienen casi 100 años de fabricar. 30 anni che sono a Cuba perché sono quasi 100 anni che le hanno fatto quelle. No tenemos prácticamente fuerzas armadas en estos momentos. Non abbiamo praticamente le forze armate in questo En el momento. sentido, por supuesto, de la tecnología militar. Nel senso di tecnologia Oye, militare. ¿para qué queremos una base aérea si no hay aviones? Per cosa vogliamo una base aerea se non abbiamo gli aerei? Bueno, en ese lugar se va a construir ese nudo de transporte que lleva ferrocarriles, transporte por carretera, aviones, por supuesto, In un questo, aeropuerto. quindi in questo posto si costruirà questo nodo che finirà con delle strade e ferrocarrili, treni e ovviamente finiscono tutti sull'aeroporto. Ahí, sobre todo en el sector del turismo, hay inversiones muy grandes. Soprattutto lì nel settore turismo ci sono degli investimenti molto grandi. La bahía de La Habana, que era el antiguo puerto más importante del país, La bahia della Habana, che era un antico porto molto importante, desaparece como puerto industrial. sparirà come porto industriale. Se está haciendo también una inversión fuerte en esa zona. Si sta investendo anche molto forte in quella zona. Se van a construir ahí hoteles de salud, marinas. Si costruirà da quelle parti degli alberghi di salute. Come si chiamano gli alberghi di salute? Tipo, beh, sì, sì, quelle cose. Va a ser una zona de gimnasio, de recreación, de turismo. Di ginnasio, non mi ricordo come si dice. Sì, di benessere e di ricreazione. Centros deportivos. Centri sportivi. Va a haber una marina importante. Ci sarà una importante marina, Un puerto de cruceros, un puerto de yates. un porto di crociere, tipo Costa Crociere, non so, di crociere, di yacht di lusso Y un astillero moderno para la reparación de barcos. e un astillero e quelle grosse officine dove si costruiscono e si riparano le barche, che non mi ricordo come si dice. Enlazado con eso, con un proyecto que hacemos en colaboración con China. Insieme a tutto ciò, con un progetto che facciamo di collaborazione con la Cina, Al este de La Habana se fabrica un complejo hotelero all'est della Habana si farà un grosso complesso di hotel y con inversiones de otros países también en varias regiones. e con investimenti di altri paesi poi in altre regioni. Lo que aumentaría la capacidad del país en más de medio millón de habitaciones más para el turismo. Tutto ciò aumenterà di più di mezzo milione di alloggi per il turismo. Por lo tanto, si los americanos no se apuran, Quindi se i nordamericani non si affrettano, prácticamente no les va a quedar nada por hacer en Cuba en materia de economía. non rimarrà nulla da fare in Cuba per loro. De todas maneras, nosotros, en todas las medidas internas que se han tomado, In tutte queste misure interne che si sono prese, ustedes saben que hay un cambio del modelo económico cubano sapete che c'è un cambio nel modello economico cubano que permite hoy en día la existencia de sistemas de cooperativas, che permette oggigiorno dei sistemi di cooperative, pequeña y mediana industria privada, piccola e media industria privata, y eso ha generado también un crecimiento interno en el país Y bastante importante. e questo ha generato poi una crescita interna del paese molto importante. Este modelo económico, Questo modello economico, debo decirlo porque hace unos días en un encuentro alguien me preguntó, lo dico perché qualche giorno, sono diversi giorni che qui in Italia, no? E qualcuno mi ha chiesto gli altri giorni,
cómo había ocurrido, si el pueblo estaba de acuerdo con eso o no. Mi hanno chiesto come era successo tutto questo cambiamento, se il popolo era d'accordo. Bueno, en primer lugar es una fuente de trabajo tremenda. Prima di tutto, e tutto ciò è una fronte di lavoro enorme, De bienestar también para mucha gente, di benessere per tante persone, con un sistema impositivo que garantiza que la mayor parte de los recursos que generan esas empresas tenga una circulación social después. con un sistema impositivo, cioè il sistema di tasse che garantisce che poi tutto ciò che viene raccolto si versa verso il benessere sociale Y que permita además sostener la salud pública que nosotros tenemos e che permetta sostenere la salute pubblica che abbiamo y seguirla desarrollando, por supuesto, e continuarla a sviluppare y mantener la educación, que son dos pilares básicos del socialismo cubano. e sostenere l'educazione, che è uno dei due pilastri basici del socialismo cubano. Porque para sostener una educación moderna, gratuita para todos, Perché per sostenere un'educazione moderna e gratuita per tutti hace falta dinero. serve soldi Y de algún lado tiene que salir. e da qualche parte deve venire fuori. Y creo que hay una conciencia grande en el país de lo que eso significa. E credo che c'è una grossa coscienza nel paese Eso questo, lo que significa di ciò che significa questo, no? todos estos cambios en la economía cubana Tutti questi cambiamenti nell'economia cubana nacieron del proyecto del sexto congreso del partido, sono nati dal sesto congresso del partito, que es conocido como los lineamientos de lineamientos económicos del partido, conosciuto come i delineamenti economici del partito, pero debo decirle a ustedes que antes de ser aprobados esos lineamientos en la Asamblea Nacional, ma devo dirvi che prima di essere stati approvati quei lineamenti nell'Assemblea nazionale se discutió en cada fábrica, furono discussi in ogni fabbrica, en cada escuela, in ogni scuola, en cada barrio, in ogni quartiere, y a partir de las propuestas que la gente hizo, e partendo dalle proposte che la gente ha fatto se cambió más del 80% de la propuesta que el partido había realizado. si cambiò più dell'80% di quello che il partito aveva organizzato lì, la proposta iniziale. Son medidas que tienen un alto respaldo popular. Sono misure che hanno un grosso sostegno popolare. Mucha gente nos plantea, Tante persone ci chiedono bueno, si no es peligroso restablecer relaciones con Estados Unidos. se non è pericoloso ristabilire i rapporti con gli Stati Uniti. Bueno, claro, en el caso de Cuba Beh, certo, puede tener algún impacto a Cuba può avere sicuramente un certo impatto. el aumento de los índices de consumo, los niveles de consumo, Aumentare i livelli di consumo della gente, sobre todo por la cultura del consumismo que Estados Unidos promueve. soprattutto per il consumismo che propone gli Stati Uniti, no? Pero estamos hablando de un país que, como les decía, tiene un alto nivel de educación, Ma parliamo di un paese che ha un alto livello educativo, que tiene un alto nivel de instrucción, livello di istruzione molto alto. y que sucede una cosa que marca la diferencia con el resto de los países del antiguo campo socialista. E che ha una cosa che ci separa, che ci distingue dagli altri paesi del mondo socialista. Cuba nunca fue una sociedad cerrada, nunca ha sido una sociedad cerrada. Cuba non fu mai una società chiusa. La propaganda internacional, los medios de prensa internacional presentan a Cuba como una especie de fortaleza cerrada. E la propaganda internazionale presenta Cuba come una fortezza chiusa. Hace poco un empresario norteamericano Poco fa un imprenditore nordamericano dijo públicamente que se sentía muy feliz disse pubblicamente che lui si trovava molto felice, che si sentiva bene, porque la compañía Netflix perché la compagnia Netflix, norteamericana, una empresa de televisión, che era una ditta di empresa de TV televisión por cable, satelital y demás, per cavo a satellite, había sido autorizada a hacer negocios con Cuba era stata autorizzata a fare affari con Cuba y que se sentía muy feliz porque al fin los cubanos iban a poder ver al Dr. House. e che lui si sentiva molto felice perché finalmente i cubani avrebbero potuto vedere Dr. Y House. decía, pero bueno, qué manera de ignorar, ¿no? E diceva, beh, che modo ignorante, no? Qué manera de desconocer la realidad del país. Che modo di conoscere la realtà del paese. Porque nosotros vimos al Dr. House primero que ellos. Perché noi l'abbiamo visto prima di loro. Porque como no tienen ningún tipo de tratado con nosotros, Perché come non hanno un accordo con noi,
los piratas que existen en el mundo entero de los programas de televisión, I pirati che rippano il mondo della TV hacen llegar a Cuba toda la programación de televisión norteamericana fanno arrivare a Cuba tutta la programmazione nordamericana y nosotros lo vemos primero que ellos. e noi la vediamo prima di loro. Vemos cine antes que se estrene en Estados Unidos. Noi vediamo i film prima che vengano lanciati negli Stati Uniti. Mi familia vive en Estados Unidos, todos viven en Estados Unidos. La mia famiglia, tutti vivono negli Stati Uniti. Y me llamaban y me preguntaban, oye, ¿qué es lo que pasa en el próximo capítulo? E loro mi chiamavano per chiedermi cosa succede nella prossima puntata. Cuba es un país que siempre ha consumido cine norteamericano. Cuba è un paese che ha sempre consumido. Sí, ha visto. Sì, visto tanto cinema nordamericano, nel nordamericano. Ocupa un % grande de la programación de la televisión cubana. Un percentuale molto grande della programmazione cubana. Los niños crecen viendo los mismos cartones, los mismos muñequitos que ven los niños en el mundo entero. I bambini crescono vedendo gli stessi cartoni animati che vedono i bimbi di tutto il mondo. Escuchamos la misma música que escucha todo el mundo. Sentiamo la stessa musica che sente tutto il mondo. Nos vestimos igual que se viste todo el mundo en el mundo entero. Ci vestiamo come tutto il mondo nel mondo intero. Por lo tanto, no corremos el riesgo Quindi non c'è il rischio de que suceda como pasó en la Unión Soviética, che succeda come fu nell'Unione Sovietica, que cuando les pusieron la primera película norteamericana, che quando gli missero il primo film nordamericano realmente los deslumbraron. sono rimasti tutti abbagliati. Y el impacto ideológico que tuvo eso en una sociedad cerrada E l'impatto ideologico che ciò ha avuto in questa società chiusa fue muy importante en la caída del socialismo. fu molto importante nella caduta del socialismo. Pero en el caso de Cuba eso no tendría ninguna efectividad, Nel caso di Cuba questo non avrebbe nessun effetto, porque siempre lo hemos hecho perché l'abbiamo fatto sempre y nunca ha tenido un resultado negativo. e non è mai stato negativo. Ellos se empeñan en hacerlo. Loro si impegnano a farlo. O sea, uno de los proyectos que yo trabajé para la CIA Uno dei progetti nei quali io ho lavorato della CIA fue crear dentro de Cuba el acceso satelital a la televisión norteamericana. era creare a Cuba l'accesso satellitare della TV nordamericana. Como se le puso difícil, Come diventò difficile questa cosa? era muy costoso porque había que entrar por la aduana todos los equipos de comunicación satelital. Era costoso perché dovevamo portare attraverso la dogana tutti i sistemi tecnici di trasmissione satellitare Pues entonces eso tomaron el trabajo e quindi loro si presero il lavoro de enviar todas las semanas a Cuba di spedire ogni settimana a Cuba una cosa que los cubanos llaman el paquete, una cosa che i cubani chiamano il pacco, porque es una selección de programas de televisión, che è una selezione dei programmi TV, un tera, ocupa un tera de espacio, un terabyte, no 1000 mega Terabyte de di espacio. spazio. y eso lo mandan a Cuba con la programación. E questo lo mandano a Cuba con la programmazione, Lo convirtieron en un negocio, lo convertono in un affare, por cierto, muy barato, sicuramente molto economico, y la gente ve televisión norteamericana. e la gente vede la TV nordamericana. El objetivo era influir sobre la mente de la gente, L'obiettivo era influenzare la mente delle persone, pero realmente lo que hicieron fue facilitar ma alla fine quello che hanno fatto è rendere più facile y abaratar e rendere più economico algo que estaba sucediendo hacía muchísimo tiempo. un qualcosa che c'era già da tanto tempo prima. Creo que Cuba está en condiciones de enfrentar cualquier tipo como yo voy a utilizar un término que es de ellos, no van a pensar que es un término bélico de nosotros. Ellos llaman esto guerra cultural. O sea, el término guerra cultural lo inventó la CIA. Quindi como che Cuba è molto resistente, che può sopportare. Sí, Cuba, o sea, nosotros estamos en condiciones como nadie de soportar la guerra cultural. Quindi Cuba è come nessun altro in grado di resistere qualsiasi tipo di guerra culturale. Y le decía que el término guerra cultural no es un término nuestro. E questo termine guerra culturale non è nostro, Es un término que la CIA inventó è un termine che la CIA inventò en el año 1947, nel 1947, cuando creó el famoso Congreso de la Cultura, quando creò il famoso Congresso della Cultura, congreso que duró 15 años en Europa congresso che durò 15 anni in Europa y que ellos se dedicaron a implantar e che loro si dedicarono ad implantare la cultura estadounidense en Europa. la cultura statunitense nell'Europa. Y sus expertos le decían a eso guerra cultural. E i loro esperti chiamavano questo meccanismo guerra culturale.
Pues nosotros estamos en condiciones no solo de enfrentarla, sino de vencerla. Noi non solo siamo in grado di affrontarla, ma siamo in grado anche di sconfiggerla Por la fortaleza misma de la cultura cubana. per la forza che ha la cultura cubana. Por lo tanto, no veo ningún peligro Quindi non vedo nessun pericolo. y sí muchas cosas positivas E sì, tante cose positive en el restablecimiento de relaciones. nel ristabilire i rapporti. Es un país vecino, È un paese vicino, nunca vamos a ser amigos non saremo mai amici porque tenemos proyectos que son antagónicos. perché abbiamo dei progetti antagonici. Ellos tienen el proyecto de continuar la hegemonía en el mundo entero. Loro hanno il progetto di continuare la loro egemonia in tutto il mondo. Nosotros creemos que se puede hacer un mundo mejor. Noi crediamo che si può fare un mondo migliore Vamos a continuar defendiendo esa idea e noi continueremo a difendere questa idea. y por lo tanto eso es algo en que jamás nos pondremos de acuerdo. E su questo punto non ci metteremo mai d'accordo. Ese va a ser quizás el punto principal de conflicto. Questo sarà forse il nostro punto principale di conflitto. Pero en todas las demás cosas creo que es necesario, Ma in tutto l'altro credo sia necessario por muchas razones, es el momento para Cuba hacerlo e credo che questo è il momento per farlo a Cuba y realmente está dando óptimos resultados. e sta dando ottimi risultati. Hay experiencias muy buenas en el campo, sobre todo de las cooperativas. Ci sono esperienze molto buone, soprattutto nel campo delle cooperative, Hay cooperativas de transporte, de producción, de servicios. cooperative di trasporto, produzione, servizi, Están funcionando muy bien che funzionano molto bene. y eso ha dinamizado muchísimo el comercio en el interior del país y los servicios en el interior del país. E questo ha dinamizzato molto, dinamicizzato, non so come si dice, il commercio nell'interno del paese. Y no significa que el Estado haya perdido su capacidad de hacer su trabajo, lo que le corresponde hacer. E ciò non significa che lo Stato abbia perso la sua capacità di fare il suo ruolo, il suo lavoro, quello che deve fare lo Stato. Che ruolo ha avuto il Vaticano in questa, diciamo, nuova fase di trasformazione che sta affrontando Cuba, in quanto il Vaticano insieme agli Stati Uniti d'America è una potenza, se non altro, di conoscenza e di influenza anche. Sí, sin duda tuvo una importancia el trabajo que realizó el Vaticano en el diálogo con Estados Unidos. Fu molto importante il lavoro del Vaticano col dialogo con gli Stati Uniti. Facilitó el acercamiento entre los dos presidentes Ha aiutato ad avvicinare i due presidenti y hasta ahí llegó la influencia. e fin lì arrivò la sua influenza, no? Porque se ha hablado mucho también, se ha especulado mucho sobre eso Si sono fatte molte speculazioni su questo y sobre el papel del Papa Francisco en todo lo que está aconteciendo en Cuba. e sul ruolo del Papa Francesco su ciò che sta succedendo a Cuba. Pero siempre trato de que la gente sepa que, por ejemplo, en Cuba solamente la Iglesia Católica tiene un 2% de feligreses. Però voglio chiarire che comunque la Chiesa Cattolica a Cuba ha un 2% di fedeli. A diferencia de otros países latinoamericanos, la Iglesia Católica no tiene peso alguno en Cuba. Diversamente da altri paesi latinoamericani, la Chiesa Cattolica non ha peso En un país además donde hay muchos católicos que son muy revolucionarios, in un paese dove comunque ci sono molti cattolici che sono molto rivoluzionari, que son militantes del Partido Comunista. militanti del Partito Comunista. Por lo tanto, esa otra influencia que pudiera esperarse que tuviera en el país dentro de la población ha sido nula. Quindi questa influenza che si aspettava, che poteva essere aspettata che avessi nella popolazione, alla fine fu nulla, è nulla. Pero sí fue importante, como te decía, en los contactos, en los diálogos, Però sì, en el acercamiento entre los dos presidentes. fu molto importante nei contatti, nei dialoghi e l'avvicinamento dei due presidenti. Non ha paura che con questa nuova apertura dei rapporti con l'America praticamente
a lungo andare l'idea di consumismo americana non finisca per influenzare anche Cuba, anche se un po' ha già risposto prima, diciamo. E anche se l'America ha fallito, diciamo, in questo tentativo di rivoluzione non violenta che è stato Genesis, però a lungo andare magari, se non c'è la paura di una... Sí, ellos van a seguir haciendo planes contra Cuba. O sea, Loro continueranno a fare piani contro Cuba. de hecho, lo siguen haciendo. Infatti lo stanno facendo. Siguen fabricando historias, siguen fabricando líderes. Continuano a fabbricare storie, leader. Ahora están esperando la llegada, la visita del Papa a Cuba. Adesso stanno aspettando la visita del Papa a Cuba. Hay grupos de la contrarrevolución que están presentando al Papa una lista, podríamos decir que una lista, son 3 supuestos presos de conciencia. C'è una lista che il gruppo controrivoluzionario sta presentando al Papa con una lista in realtà di 3 persone che sono imprigionati per fede, tra virgolette. Un poco para enrarecer las relaciones y crear problemas dentro del país. Un po' per condizionare questa cosa e creare problemi, no? Questa arrivo. Uno de ellos yo lo conozco perfectamente bien, es un escritor, se llama Ángel Santesteban. Uno di loro io lo conosco molto bene, uno scrittore, si chiama Ángel Santesteban. Magnífico escritor cubano, fue premio Casa de las Américas, Fu premio delle Case delle Americhe. fue premio UNIAC, Fu premio che? es una organización de escritores cubanos. Un'organizzazione di scrittori cubani. O sea, es un hombre que ha obtenido los premios más importantes de la literatura cubana. È uno scrittore che ha avuto i premi più importanti della letteratura cubana. Ahora dicen que es un hombre censurado. Dicono che è un censurato. Bueno, como un hombre puede estar censurado y obtener los premios más importantes que el país otorga. Non so come può essere censurato e avere contemporaneamente i premi più importanti della letteratura del paese, però. Y está preso no por ser no por haber cometido un delito de conciencia, Ed è in galera non per aver fatto un delitto di coscienza, sino que violó a su exmujer ma perché ha violentato la sua ex moglie y le prendió candela a la casa, incendió la casa donde vivía. e mise a fuoco la casa dove abitavano e incendiò. Pero bueno, están preparando toda una campaña diciendo que hay que liberar a Angelito Santesteban porque es un preso de conciencia, etcétera, etcétera. Stanno preparando tutta questa campagna dove dicono che bisogna liberare Angelito Santesteban perché è un preso di coscienza, è un imprigionato, un prigioniero di coscienza. Nunca tuvo nada que ver con la contrarrevolución. Non ha avuto mai niente a che vedere lui con la controrivoluzione. Pero bueno, un hombre que tiene 10 años de prisión por violación, Ma un uomo che ha 10 anni di prigione per violenze y por incendiario y demás, e per piromano, pues le ha parecido muy bien presentarse así porque es una oportunidad que tiene para salir en libertad. per lui è sembrato molto bene presentarsi così perché forse è una possibilità che ha per uscire dalla galera. El otro personaje es uno que le dicen el sexto. Un altro personaggio è uno che le dicono El sexto. il setto. Sexto. Ah, il sesto, il sesto. Ustedes saben que en Cuba nosotros estábamos luchando por la libertad de los 5 héroes. Voi sapete che a Cuba noi stavamo lottando per la libertà dei 5 eroi. Él dice que es el sexto, Lui dice che di essere il sesto. que está preso en Cuba. Es un muchacho que es grafitero, È uno che è in galera in Cuba, è un frittero que pinta paredes. Ah, è un pittore. En una oportunidad en La Habana hacía una estrella con una cola, Lui a La Habana disegnava questa stella con una coda, era lo único que hacía. era l'unica cosa che faceva. Después dijo que él era un gran artista plástico incomprendido. Poi lui diceva che era un grande artista plastico incompreso. Nosotros fuimos a hablar con él, yo fui a conversar con él Noi siamo andati a parlare con lui, io sono andato a parlare con lui y le facilitamos un muro, una gran pared e le en la rampa. abbiamo dato un muro, la rampa che La rampa es una calle céntrica de la capital. in una strada centrica di La Habana. Le dijimos, bueno, te vamos a dar esta pared para que pintes lo que quieras, no Ve. te sientas reprimido. Ti diamo questo muro così puoi dipingere ciò che vuoi, non sentirti represso. Y hizo una estrella con una cola E fece questa stella con la coda y de ahí no salió. e da lì non uscì. Fue a una beca
Él decía que era graduado de arte en Cuba, fue una beca que le dieron los norteamericanos. Gli diedero una borsa di studi nordamericani En la Universidad de la Florida. nell'Università di Florida Y ahí lo expulsaron. e lo expulsaron. Lo expulsaron de la Universidad de la Florida porque desaprobó todas las materias. Perché non ha passato neanche un esame, tutte le materie è stato bocciato. Regresó a Cuba y ahora resulta ser que es un perseguido político. Tornò a Cuba e adesso risulta di essere un perseguitato politico. Extraño perseguido político que entra y sale del país y nadie le hace nada, ¿no? Strano, un perseguitato politico che entra ed esce del paese, nessuno gli fa nulla, però. Y el tercero es un pobre infeliz, E il terzo è un povero infelice. que es un muchacho que ha cometido. C'è un suo breve colloquio con un diplomatico dell'Est Europa, il quale praticamente fa gli esempi dei paesi, della caduta dei paesi comunisti dell'Est, e lei gli risponde, secondo me in maniera perfetta, che se facciamo un esempio con la Polonia c'è una differenza sostanziale. La differenza sostanziale intanto è che il comunismo cubano era innanzitutto un prodotto cubano dove fortissimo era l'elemento nazionale e l'elemento anticomunista era l'elemento antinazionale, era l'elemento di un paese che si era sempre presentato fin dalla guerra del 1898 come un paese invasore, a differenza di quello che i polacchi potevano sentire verso i sovietici, dove il comunismo era diventato un prodotto di importazione dall'Unione Sovietica, da un paese con cui c'era stata una rivalità secolare e quindi non si era radicato abbastanza nella coscienza nazionale. Credo che questo sia veramente, oltre a quello che è stato detto sugli elementi di apertura e non di chiusura, quello che ha appena detto della società cubana rispetto alle società dell'Est, uno delle discriminanti fondamentali è uno dei punti che assolutamente sia gli analisti nostri, sia gli analisti dell'Est Europa, sia gli analisti della CIA hanno completamente sottovalutato e non hanno capito. E così si sono impantanati con una controrivoluzione screditata perché non era nazionale ma era sentita al servizio di potenze estranazionali, e dall'altra parte hanno sottovalutato la capacità di resistenza di un popolo che aveva delle radici forti nella sua identità e in cui i leader non erano solamente i leader di un partito, di una parte politica, erano dei leader nazionali, erano dei leader che si rifacevano a José Martí, si rifacevano a una tradizione autoctona, non erano un prodotto di esportazione. Me llamaba la atención como un servicio especial, refiriéndome a la CIA, Spesso mi chiamava l'attenzione, mi sorprendeva come un servizio speciale come la CIA, tan profesional, porque no se puede negar su profesionalidad, così professionali, perché nessuno può negare la sua professionalità, ignoraba cosas como esta ignoravano totalmente cose come questa y trataban de repetir en Cuba experiencias que habían utilizado contra Polonia. e tentavano di ripetere a Cuba esperienze che avevano fatto a Polonia, Porque si uno analiza los grupos contrarrevolucionarios creados en Cuba por ellos, perché se tu analizzi i gruppi controrivoluzionari che hanno creato loro a Cuba, sobre todo después de los años 90 para acá, soprattutto dopo i 90, son una copia fiel de lo que hicieron en Checoslovaquia, lo que hicieron en Polonia, lo que hicieron en todos esos lugares, sono una fotocopia fedele di ciò che hanno fatto in Cecoslovacchia, Polonia, en un país donde cualquier discurso in un paese dove qualsiasi discorso pro-norteamericano pro-nordamericano se gana el odio de todo el mundo, sea comunista o no sea comunista. si guadagna il disprezzo di tutto il mondo, sia di un comunista o di un non comunista. Y sin embargo han seguido repitiendo el esquema, lo siguen haciendo ahora, siguen tratando de organizar grupos, de organizar gente con esa misma dinámica, con esa misma condición. E comunque tentano di ripetere questo schema e continuano a fare gruppi con questa dinamica riproducendo questi schemi. Y entonces lo ponen en dos grupos contradictorios. De un lado, la nación, E mettono questi due gruppi contrastati.
Da un lato la nazione y del otro lado los anexionistas. e dall'altro lato gli annexionista, come traduzco annexionista? Sí, pro norteamericanos, Sì, i pro-nordamericani, que es muy diferente a la Polonia. che è molto diverso a ciò che succede in Polonia. El nacionalismo polaco funcionó en contra del socialismo, Il nazionalismo polacco funzionava contro como socialismo. sucedió en Hungría. Hay una experiencia nefasta en Hungría. Come successe anche in Ungheria, Lo hubo en Checoslovaquia también. anche in Cecoslovacchia. Yo no quiero valorar ahora a lo largo de los años exactamente qué debieron haber hecho los checos o los polacos, No, non so cosa avrebbero fatto i cecoslovacchi, i polacchi, pero realmente los polacos veían eso como una guerra de liberación. ma veramente i polacchi vedevano questo come una guerra di liberazione. Yo tuve la oportunidad de conversar con muchos de ellos y Io lo veían así. ho avuto l'occasione di parlare con diversi di loro e loro lo vedevano così. Cuando el levantamiento pacífico de Praga, de los estudiantes en Praga contra el socialismo, Quando fu la rivolta pacifica degli studenti a Praga contro il socialismo, lo que se estaba gritando no era contra el socialismo, se estaba gritando contra la Unión Soviética. non si urlava contro il socialismo, si urlava contro l'Unione Sovietica. Y eso lo aprovecharon, o sea, supieron aprovecharlo muy bien E hanno saputo approfittare di questa cosa para acabar con el socialismo en todos esos países. per finire col socialismo di quei paesi lì. Nada que ver con la realidad de Cuba. Non c'entra Bien diferente niente de con la realtà cubana. cubana. Y eso los ha hecho fracasar una y otra vez. E questo gli ha fatto fallire una e più volte. Molto bene. Se puoi spiegare e far conoscere quello che è avvenuto con lo Zunzuneo, perché numerosi compagni, numerose persone sanno così, per modo di dire, cosa è avvenuto con lo Zunzuneo, mentre invece sappiamo benissimo che è stato un momento molto molto delicato per Cuba. Zunzuneo fue otro de los disparates de la CIA. Zunzunero fu un altro delirio della CIA. Ellos crearon, usando los teléfonos celulares, Loro crearono, usando i cellulari, i telefoni, una especie de Twitter para Cuba. un certo Twitter, come un Twitter cubano, Enviaban mensajes dove mandavi messaggi totalmente ilegales porque lo hacían usando técnicas de piratería. in modo illegale perché lo facevano usando sistemi pirata, Sin consentimiento de las personas que eran dueños de los celulares. senza informare i padroni dei cellulari. Obtuvieron los teléfonos celulares de todo el país. E sono riusciti ad avere i telefoni cellulari di tutto il paese. Yo sé cómo, Io so come, porque bueno, fui yo que se lo dije. perché sono stato io a dirglielo. Y empezaron a enviar noticias sobre deporte, sobre música. E iniziarono a inviare notizie sullo sport, sulla musica. El objetivo era crear en los jóvenes cubanos, que era el blanco fundamental de este proyecto, L'obiettivo era creare nei giovani cubani, che era l'obiettivo principale di questo progetto, una especie de adicción en el uso de ese Twitter. come un'addizione nell'uso di questo Twitter. Y una vez que tuvieran en el país una cifra alta de consumidores de ese Twitter cubano, E una volta che avessero avuto un numero importante di utenti, enviar mensajes inviare messaggi para movilizar a las personas hacia acciones relacionadas con esta estrategia del golpe suave y estas cosas. per mobilizzare le persone verso azioni che avevano a che vedere con questo colpo soffice, no? Una rivoluzione soffice, contro-rivoluzione soffice. Hacían, ya al final del proyecto empezaron a hacer ejercicios reales. Già verso la fine del progetto iniziarono a fare esercizi reali. Por ejemplo, le enviaban mensajes a los estudiantes de la universidad Per esempio inviavano messaggi agli studenti dell'università como si fuera un juego come se fosse un gioco y le decían a las 6 de la tarde hay que dar un salto. e dicevano alle 6 del pomeriggio dobbiamo saltare tutti Y bueno, en tal lugar de La Habana hace falta que ustedes den un salto. e in tale luogo della Habana dovete andare tutti a saltare, Era una onda de esa flash move. tipo un flash. In Piazza della Rivoluzione. Volevo chiederti però due cose, guardando anche al futuro, no? Oltre che al presente.
il rapporto con i paesi del Sud America sono stretti ed è importante, insomma, secondo me, per il futuro, che non sia soltanto quello del capitalismo speculativo finanziario a livello mondiale. Quindi se tu hai, come pensi che si possa sviluppare questo rapporto con i paesi del Sud America, con Venezuela, Brasile, eccetera, e se c'è un certo interesse a livello internazionale da parte di Cuba per i movimenti europei, diciamo, anticapitalistici. Mi riferisco a Syriza, a Podemos, no? E ad altre piccole realtà, ma che comunque cominciano a dare un segnale positivo, insomma, in Europa. Grazie. No, América Latina, nosotros estamos apostando por la integración. Noi scommettiamo per l'integrazione latinoamericana. Tenemos la CELAC. Abbiamo la CELAC. Y tenemos la experiencia del ALBA. E abbiamo l'ALBA, il Trattato di Libero Commercio. Estamos tratando de lograr una integración latinoamericana. Stiamo tentando di concretizzare un'integrazione latinoamericana donde no se cometan los errores de otras experiencias. Dove potremmo mettere d'accordo queste esperienze. Y eso marcha bien. E sta funzionando. Cuesta trabajo, es un proceso largo. È faticoso, è una storia, un processo lungo, pero creemos que el futuro de América está en la unidad latinoamericana. Ma crediamo che il futuro dell'America è nell'unità latinoamericana. Y tratar de crear una asociación que nos haga mucho más fuertes. E tentiamo di creare un'associazione che ci faccia diventare ancora più forte. Muchas de las cosas que han sucedido también con las relaciones entre Cuba y Estados Unidos tienen que ver con esto. Tante cose di quelle che sono successe nel rapporto tra gli Stati Uniti e Cuba hanno a che vedere con questo. Porque antiguamente Cuba estaba sola en América Latina. Perché prima Cuba era da sola in America Latina. Y ahora cuando usted discute con Cuba, está discutiendo con Cuba, con Venezuela, con Brasil, con Bolivia, con Ecuador. Ma adesso quando parli con Cuba, Brasil, Venezuela, Ecuador. Sí, es un escenario muy diferente, bien diferente. Uno scenario molto diverso. Yo creo que con la segunda pregunta que me hacía, credo che nella seconda parte della domanda, yo creo que hay una situación que Fidel alertó hace muchísimo tiempo. Credo che c'è una situazione che Fidel alertò o alentò? Alertò, come che Fidel mise allerta, no? Ci fece notare. Hay una especie nel mondo che sta in pericolo di estinzione. C'è un pezzo del mondo, una specie del mondo che è in pericolo di estinzione. Nos preocupamos mucho por el resto de las especies, es justo que lo hagamos. Ci preoccupiamo tanto per il resto delle specie del pianeta Terra, no? Ed è giusto che noi lo facciamo. Pero el hombre está en peligro de extinción. Ma l'uomo è in pericolo di estinzione. Si el mundo sigue al ritmo de consumo que hoy tiene, se il mondo continua con il ritmo di consumo che oggi ha, che è un ritmo realmente enloquecido, è un ritmo folle, suicida, quanto le quedaría de vida sobre el planeta a la especie umana? Quanto rimane di vita sul pianeta alla specie umana? Y los seres humanos estamos obligados a cambiar la manera en que vivimos y en que trabajamos y desarrollamos nuestros países. E gli esseri umani siamo obbligati a cambiare il modo nel quale viviamo e sviluppiamo i nostri paesi. No podemos seguir viviendo en un mundo con niveles de injusticia tan grandes como el que hoy tenemos. Non possiamo continuare a vivere in un mondo con livelli di ingiustizia così grandi come quelli che abbiamo oggi. Yo estuve conversando con un grupo de médicos cubanos que estuvo en África luchando contra el ébola. Ho parlato poco fa con un gruppo di medici cubani che è stato in Africa lottando contro l'Ebola. Y las escenas que ellos nos escribieron en esa conversación son realmente infernales. E le scene che loro ci descrivevano in questa conversazione erano veramente infernali. La situazione dell'Africa è insoportabile. La situazione dell'Africa è insopportabile. Tenemos un mundo en guerra, en el Medio Oriente están ocurriendo cosas que nunca pensamos que podían ocurrir. Abbiamo un mondo in guerra, nel Medio Oriente stanno succedendo cose che non avevamo mai pensato potessero succedere. Está siendo destruida la cultura que fue cuna de la humanidad. Stanno distruggendo la cultura che fu la culla dell'umanità. Toda la barbarie del museo de Bagdad. La barbarie che ci fu nel museo di Baghdad. Toda la destrucción de los monumentos de Samara.
e la distruzione dei monumenti di Samarra y de muchísimos más, e tanti altri. que para mí es una estrategia de dominación, Per me è anche questa una strategia di dominazione, porque un pueblo que tiene una identidad cultural, histórica fuerte, perché un popolo che ha una identità culturale, storica, forte, como el pueblo árabe, el pueblo persa, come il popolo arabe, persa, la única manera de destruirlo y de dominarlo es destruyendo su historia, destruyendo su cultura. l'unico modo di distruggerlo è distruggere la loro storia, la loro cultura. A mí me da una tristeza enorme escuchar que uno de los proyectos de construcción en Bagdad Mi dava una tristezza enorme sentire che uno dei progetti di costruzione di Baghdad es construir un Disney World. è quello di costruire un Disney World. Un Disney World en Bagdad. Increíble. È incredibile. Y cosas como esa pasan en el mundo de hoy. El capitalismo está en una crisis que le tiene terror a esa crisis. No lo dicen. Il capitalismo è in una crisi che lo terrorizza, loro non lo dicono, No es la que ellos dicen. non è come la dicono loro, No es la crisis que le ha robado millones de recursos a la gente. non è la crisi che ha rubato milioni di risorsa alle No persone, es la estafa de los bancos. No es el juego financiero este. non è il gioco finanziario e le truffe nelle banche, Que además es tan peligroso. che è più pericoloso. Es la famosa crisis de deflación. È la crisi della deflazione. Que esa sí le tienen miedo. A questa sì che le hanno paura. Pero es una actitud realmente suicida. È un atteggiamento veramente suicida, Porque lo saben. perché loro lo sanno. El mundo está dejando de producir. Il mondo non sta smettendo di produrre, Se vive de la especulación financiera. si vive della speculazione finanziaria Y el dinero no existe, no es dinero. Son cifras que crecen, bajan. e il dinero non esiste, non è denaro, sono cifre sta che vanno respaldato su, con nada. non è sustentato con nulla. Cierran las fábricas porque es negocio en la bolsa, que suba o bajan los valores de la fábrica. Chiudono fabbriche perché è un affare in borsa, perché salgono o scendono i valori della Es borsa. una verdadera locura y los países dejan de producir riqueza È una follia che i paesi smettano di produrre ricchezza para enriquecer a 3 o 4 personas. per arricchire 3 o 4 tipi. Y es realmente suicida E suicida veramente. porque si no hay producción y Perché no hay se non c'è riqueza, produzione non c'è ricchezza. China de alguna manera ha contribuido Cina in un qualche modo ha contribuito a que esto no suceda, a che ciò non succeda, comprando valores pero a la vez produciendo, dando al mercado con productos. comprando valute, continuando a produrre, inondando il mercato di prodotti. Y algunas economías emergentes han logrado un poco aliviar la situación de la producción de riqueza. E alcune economie emergenti sono riusciti a calmare un po' questo problema della produzione di ricchezza. Pero si se siguen cerrando minas, si se siguen cerrando empresas agrícolas, Ma se continuano a chiudere le mine, le miniere, le ditte agricole, si se sigue especulando con el precio de las cosas, se continuano a speculare con i prezzi delle cose, si se siguen cerrando fábricas productivas se continuano a chiudere fabbriche produttive, y sobre todo si se sigue disminuyendo el poder adquisitivo de la gente se continuano a diminuire il potere d'acquisto delle y la persone capacidad de consumo de la gente, e la capacità di consumo delle persone, van a entrar en una crisis como jamás en su vida han conocido. entreranno in una crisi come non hanno mai conosciuto nella loro vita. Y lo saben. E loro lo sanno. ¿Qué están haciendo? Armándose, E cosa fanno? Si armano, construyendo más armas, construyendo más ejércitos costruendo più armi, costruendo più eserciti, para enfrentar el futuro. per affrontare ciò che verrà. ¿Qué va a suceder cuando los miles de millones de habitantes del tercer mundo, pobres, de África, comiencen a arribar a Europa? Cosa buscando succederà? formarse como el lugar. Cosa succederà quando le migliaia di milioni di persone che vivono in Africa inizieranno ad arrivare in Europa? Están già arrivati. Que ya es un problema, pero es solamente el inicio. Sono già arrivati ed è un problema, ma questo è solo l'inizio. ¿Qué va a suceder? Cosa succederà? ¿Qué va a suceder cuando las economías empiecen a desplomarse y la burbuja financiera esa de la cual Fidel alertó hace muchos años revienta? Cosa succederà quando questa bolla finanziaria che Fidel ci mise allerta anni fa, quando questa bolla scoppi?
Porque los miles de millones de Bill Gates no son nada, son papel, no son ni siquiera papel. Perché sono cifre in computador. I migliaia di milioni che ha Bill Gates non sono nulla, non sono nemmeno veramente carta, sono solo cifre nei computer. ¿Qué va a pasar cuando todo eso explote? Cosa succederà quando tutto ciò scoppierà? Entonces yo pienso que la gente tiene que tomar conciencia. Credo che la gente deve prendere coscienza de qué hacer para salvar a la especie humana. Di ciò che bisogna fare per salvare la specie umana. Ya no estamos hablando ni siquiera de las banderas del comunismo. Non parliamo nemmeno più delle bandiere del comunismo. Estamos hablando de sobrevivir. Parliamo di sopravvivere. Cuando se acaba el petróleo. Quando finirà il petrolio. Cuando desaparezcan los pocos bosques que quedan. Quando spariranno i pochi boschi che rimangono. Cuando no tengamos cómo alimentar a la gente. Quando non avremo con cosa cibare le persone. Yo creo que debe resurgir en el mundo. Credo che deve risorgere nel mondo movimenti, gente que vea con claridad esas cosas, che veda chiaramente queste cose y que busque una respuesta para enfrentarlas e che cerchi una risposta per affrontarle. ¿Qué nombre se pongan? No sé qué nombre utilizaremos. ¿Qué nombre avranno? Non lo so che nombre avranno. ¿Qué color utilicen para su bandera? No sé cuál utilizarán. ¿Qué colore useranno per la loro bandiera? Non lo so che colore useranno. Pero al final las medidas que van a tener que tomar, ma alla fine le misure che dovranno prendere van a ser las mismas. Saranno le stesse. Salvar al ser humano. Salvare la gente. Y construir un mundo razonable. Costruire un mondo ragionevole. Construir un mundo donde el hombre pueda vivir. Dove l'uomo possa vivere. Con niveles de igualdad, con livelli di uguaglianza, con niveles de conocimiento, di conoscenza, con niveles de salud, di salute. Tiene que ocurrir, por eso veremos. Deve arrivare, vedremo. Yo que sí soy comunista. Io che sì, sono comunista. Creo que ese mundo va a venir. Credo che quel mondo arriverà. Porque además tenemos una fe y un optimismo en el futuro del ser humano. Perché abbiamo una fede e un ottimismo nel futuro dell'essere umano. Y no creemos que el futuro del ser humano sea el caos y sea la destrucción. Non crediamo che il futuro dell'essere umano sia il caos o la distruzione. Por eso van a seguir subiendo experiencias. Grecia no podía más. ¿Qué más podían hacer los griegos? Per quello sorgeranno altre nuove esperienze. ¿Qué iba a pasar con Grecia? Se Grecia non ce la faceva più, cos'altro potevano fare i greci? ¿Qué va a pasar con España? Cosa succederà in Grecia? Cosa succederà in Spagna? Y eso es solamente las primeras fichas del dominó. E questi sono solo le prime pezze del domino. Por lo tanto tiene que haber una respuesta razonable a todas esas cosas. Quindi deve arrivare una risposta ragionevole a tutte queste cose. Bene, io non voglio dire. Vorrei ringraziare Raul da parte del nostro circolo di Cremona per questa magnifica serata. Saremo state qui tutta la notte perché lui non si stanca e anche noi a sentirlo. Vorrei ricordare che qui abbiamo il libro di Raul, se qualcuno vuole approfittarne, intanto che c'è lui che magari ve lo firma. Questo lo dico io, lui magari farebbe meno di firmarlo, però tanto che qui potete approfittare. E la serata diciamo che è finita, potete fermarvi tranquillamente a fare tre chiacchiere e speriamo di averlo qui ancora prossimamente. Grazie Raul. Limpia el camino de paz que yo me quiero sentar en aquel tronco que veo y así no puedo llegar.
Grazie. Adelante. Renzo, io Laura. Para Martané, llego a Puerto, voy para Mayarí. De Alto Cero voy para Martané, llego a Puerto, voy para Mayarí. Ok, perfetto. Ce l'aveva fatto. Ce l'aveva fatto. Grazie mille, complimenti davvero, grazie. Fulminate la strada di colore. Siamo conosciuti non ci hanno detto lo prima, si è venuto al volo. De Alto Cero voy para Martané, llego a Puerto, voy para Mayarí. De Alto Cedro voy para Martané, llego a Puerto, voy para Mayarí. De Alto Cedro voy para Martané, llego a Puerto, voy para Mayarí. Questi qua me li hanno fatti prendere facendo